Colpo di scena nelle indagini su una rapina violenta avvenuta la notte del 22 agosto 2016 a Carmignano, quando una donna cinese era stata bendata e imbavagliata da quattro banditi che poi avevano portato via soldi e gioielli per circa 2.000 euro. Adesso, oltre a un anno dai fatti, i carabinieri del nucleo investigativo hanno arrestato uno dei rapinatori, che è anche fratello della vittima. In carcere, con l'accusa di rapina e sequestro di persona, è finito un uomo di 43 anni, in regola col permesso di soggiorno. Nei suoi confronti il GIP ha emesso un ordine di custodia cautelare richiesto dal sostituto procuratore Sottosanti, titolare dell'inchiesta. La vittima della rapina, una volta liberata, aveva detto di essere stata aggredita da quattro persone che parlavano cinese, a volto coperto e armati di bastoni e coltelli. Vista la gravità del fatto, sul posto furono fatti intervenire i militari del nucleo investigativo di Prato, specializzati nel rilevamento di tracce e impronte. Tra i molti indizi raccolti sono stati repertati alcuni frammenti di nastro da imballaggio utilizzato dai malfattori per legare la vittima. I reperti furono inviati a RIS di Roma per confrontare le impronte. Da qui la strana scoperta: su uno dei frammenti era presente l'impronta del fratello della vittima. A quel punto sono partite le indagini a tutto campo degli investigatori di via Picasso. Bisognava appurare se le impronte presenti sul nastro erano una casualità dovuta alla frequentazione da parte dell'arrestato della casa, oppure se lo stesso era coinvolto nella commissione del reato. Le indagini hanno consentito di accertare una triste verità, ossia che fu proprio il fratello della donna a organizzare la rapina con alcuni complici cinesi non ancora identificati. Da successivi accertamenti è ipotizzabile che l'arrestato, ormai soffocato dai debiti di gioco, abbia organizzato la rapina forse sperando di trovare un bottino più ricco. Ora il bandito si trova alla dogaia in attesa dell'interrogatorio di garanzia che si terrà nei prossimi giorni.